Musica Ma giallo! Lì non andate bene, lo sapete? Sì, sì, ci spostiamo La macchina è rotta È già passato sotto? No, come me? No, come me? Va, va! Faccio passare una e si corre la Siamo a Roggiano? Da là Cazzo, è possibile che non c'è la piastra? Vieni via Pace, la piastra lì? Sì, la vuoi? Sì Io non ce l'ho la pena Viste, mi piace che una cigaretta? E' qualche 15, la ti capisco una volta Ma male Ma da me li viti, cantate Dov'è quell'altra vicina? Sì, schifiti Sì, è un apparellissimo, eh? Vediamo qui Non è finita, non è mica finita Sì, sì, è finita Mi ha fatto un bel volo, eh? Tempo del Brasso di Belano Questa è la 1 apropista 1-2 apropista Che ha fatto un cappottamento Mi pare E' stata attaccata a un albero Allora, c'è un piede, che cazzo? Come era questo? Ah, no, è quando mi dà Cazzo, va, la risuata L'ha bevuto, dire Cazzo, va, la risuata Adesso è te qui con la speranza del Brasso No, no, sì, sì Ma se ci mandano un troppo sotto quel 130 Ma sono arrivati sulla via Ah, lo stesso Ma se, giù Il 400 cilindro Un uso di moni C'era, vi avviso Sì, vede la mangiare di farlo Non sapevano che non finirà Anche di giocero L'avrò che ha un canelato e... Ma no, stai Non sai cosa Non è necessario con le sling Non vedevate che era sporca Tutto è sporca Vai, drogo Vai, vai Vai Vai, cosmo Non vedi Ma che nando che fanno? Fuoco di via! a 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